Questa rosa incarnata peregrina non pare sardaggina, un fuoristera. Questa rosa di Hispania verdadeira, rosa nascida in Palestina. Questa rosa di Hispania verdadeira, rosa nascida in Palestina. Questa rosa di Hispania verdadeira, rosa nascida in Palestina. Questa rosa di Hispania verdadeira, rosa nascida in Palestina. Questa rosa di Hispania verdadeira, rosa nascida in Palestina. Questa rosa di Hispania verdadeira, rosa nascida in Palestina. Per Giliu a sa pastorella infante, amarigli e hermosa, istaggiamenea. Per Giliu a sa pastorella infante, amarigli e hermosa, istaggiamenea. Per Giliu a sa pastorella infante, amarigli e hermosa, istaggiamenea. Per Giliu a sa pastorella infante, amarigli e hermosa, istaggiamenea. Per Giliu a sa pastorella infante, amarigli e hermosa, istaggiamenea. Per Giliu a sa pastorella infante, amarigli e hermosa. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.